Luca Marchetti, di Sky Sport, ha appena lanciato una bomba nel programma Forza Napoli sempre su Radio Marte. E attenzione, non sta speculando. Ha rivelato di aver parlato direttamente con il Napoli sul mercato di gennaio. E sapete cosa ha detto Marchetti? Che il Napoli deve agire ora. Non può aspettare. Non può perdere tempo. Se vuole prendere qualcuno, deve farlo subito. E è stato categorico, ne sono convintissimo e ne ho già parlato con lo stesso Napoli. Resta con me fino alla fine perché ti spiego tutto su questa dichiarazione bombastica, perché l'urgenza, qual è la priorità, cosa c'è in gioco e cosa succede se il Napoli non agisce veloce. Questa notizia sta prendendo fuoco. Vieni con me. Chi è Luca Marchetti? Prima di entrare nei dettagli della dichiarazione, devi capire chi è Luca Marchetti e perché le sue parole hanno peso. Marchetti è l'esperto di calciomercato di Sky Sport. È uno dei giornalisti più rispettati quando si parla di acquisti e cessioni di giocatori. Ha fonti dentro i club, parla direttamente con direttori sportivi, procuratori, presidenti. Quando Marchetti parla, il mercato ascolta. Non è un blog qualunque che specula. È un professionista serio, con credibilità provata in anni di lavoro. E attenzione a cosa ha detto, ne ho già parlato con lo stesso Napoli. Non è un'ipotesi. Ha avuto accesso diretto a informazioni privilegiate. Ha parlato con persone dentro il club. Per questo questa dichiarazione ha tanto peso. Marchetti non sta inventando storie. Sta rivelando quello che ha sentito direttamente dalle fonti ufficiali del Napoli. E il suo tono è stato fermo. Ne sono convintissimo. Marchetti non ha lasciato margini di dubbio. Ha un'opinione chiara su cosa deve fare il Napoli. La dichiarazione bombastica. Ora veniamo a cosa ha detto esattamente Marchetti nel programma Forza Napoli sempre su Radio Marte. Primo punto. Se il Napoli deve prendere un giocatore, deve farlo subito. Non può aspettare troppo. Marchetti è stato diretto. Non c'è tempo per perdere tempo. Gennaio sta arrivando, ma le negoziazioni devono partire ora. Non si può aspettare l'apertura della finestra per iniziare a parlare con i club. Secondo punto. Il Napoli deve, con priorità, capire se riesce a prendere un nuovo centrocampista all'inizio della finestra di trasferimenti. Qui Marchetti chiarisce qual è l'urgenza. Centrocampista. E non a fine gennaio. All'inizio. Il Napoli deve risolvere questo velocemente. Terzo punto. Serve qualcuno a breve, altrimenti Anguissa può tornare, e a quel punto bisognerebbe decidere se vale la pena investire in nuovi innesti. Ecco il nodo della questione. Anguissa è infortunato, ma tornerà. Se il Napoli aspetta troppo, Anguissa rientra, e l'urgenza diminuisce. Ma se aspettano, possono perdere l'opportunità. Quarto punto. Se vogliono qualcuno, ripeto, devono prenderlo subito. Ne sono convintissimo e ne ho già parlato con lo stesso Napoli. Marchetti ha ripetuto per sottolineare e ha rivelato di aver parlato direttamente con il Napoli. È informazione privilegiata. Perché l'urgenza? Ora capiamo perché Marchetti insiste tanto sull'urgenza. La situazione è questa: il centrocampo del Napoli sta soffrendo per gli infortuni. Anguissa è fuori, altri giocatori in infermeria. Antonio Conte si sta arrangiando con le opzioni disponibili. Ma ecco il problema. Anguissa tornerà. Probabilmente tra qualche settimana sarà di nuovo in campo. E quando rientrerà, la situazione cambierà. Se il Napoli non prende qualcuno prima del ritorno di Anguissa, potrebbe perdere la motivazione per l'acquisto. Penserebbero: ah, Anguissa è tornato, ora abbiamo abbastanza giocatori, non serve più. Ma Marchetti dice: attenti. Non cadete in questa trappola. Avete bisogno di un rinforzo indipendentemente dal ritorno di Anguissa. La rosa deve avere profondità. Un'altra questione. Il mercato di gennaio è complicato. I club non vogliono vendere i migliori giocatori a metà stagione. Se il Napoli aspetta troppo, i migliori obiettivi saranno già presi da altri club. E ancora, più passa il tempo, più i giocatori costano caro. All'inizio della finestra, i club sono più aperti a negoziare. Alla fine, i prezzi salgono perché l'urgenza aumenta. Per questo Marchetti è così enfatico. Ora.
Non domani, non la prossima settimana, non fine gennaio. Ora, la situazione di Anguissa. Parliamo specificamente della situazione di Anguissa e perché è così importante in questa equazione. André Frank Zambo Anguissa è uno dei pilastri del centrocampo del Napoli. È fondamentale per il sistema di Antonio Conte. Quando c'è lui in campo, la squadra cambia livello. Ma Anguissa è infortunato. È tornato dalla Coppa d'Africa con il Camerun e si è fatto male. E infortuni del genere possono essere insidiosi. Non si sa mai quando un giocatore tornerà al 100%. Il Napoli conta sul ritorno di Anguissa. Ma se ci vuole più del previsto? E se torna ma non è al top? E se c'è una ricaduta? Troppe variabili. E Marchetti dice, non scommettete tutto sul ritorno di Anguissa. Prendete un centrocampista indipendentemente dalla sua situazione. Perché se il Napoli aspetta il ritorno di Anguissa per decidere se prendere qualcuno, potrebbe essere tardi. La finestra di gennaio è corta. Solo 31 giorni. Non si può sprecare tempo. E un altro punto, anche con Anguissa, il Napoli ha bisogno di un altro centrocampista. La stagione è lunga. Troppe partite. Non si può dipendere solo da 3 o 4 giocatori. Marchetti è la voce della ragione. Sta avvertendo il Napoli. Non commettete l'errore di aspettare. Agite ora mentre c'è ancora tempo. Call to action, like e iscrizione. E allora, napolista? Sei d'accordo con Marchetti che il Napoli deve agire urgentemente? Allora fai questo. Se non sei ancora iscritto al canale, clicca ora sul pulsante iscriviti. È velocissimo e resterai aggiornato su tutte le informazioni esclusive del mercato del Napoli. E se sei già iscritto e stai seguendo queste notizie calde, lascia quel like furbo qui sotto. Aiuta tantissimo il canale a crescere e a portare sempre più contenuti di qualità per te. Forza! Like, iscrizione e attiva la campanella per non perderti nessuna bomba in arrivo. Ora continuiamo perché ti spiego quali sono le opzioni del Napoli e cosa può succedere se il club non agisce veloce. Le opzioni sul mercato. Bene, ora che hai lasciato il like e ti sei iscritto, parliamo delle opzioni che il Napoli ha sul mercato. Nelle ultime settimane sono circolati vari nomi. Manu del Manchester United, Frendrup, Norton Caffey e altri. Il Napoli sta monitorando diverse possibilità. Ma la questione, più passa il tempo, più diventa difficile chiudere queste operazioni. I club iniziano a indurre, i prezzi salgono, altri team entrano in corsa. Se il Napoli vuole Menu in prestito, per esempio, deve negoziare con il Manchester United ora. Non può aspettare metà gennaio perché lo United potrebbe cambiare idea o arrivare un'altra proposta migliore. Se l'obiettivo è Frendrup, il Napoli deve parlare subito con il suo club. Deve sapere il prezzo, le condizioni, la disponibilità del giocatore. Marchetti dice, il mercato non aspetta. Le opportunità arrivano e spariscono in fretta. Il Napoli deve essere pronto ad agire. E Giovanni Manna, il direttore sportivo, deve avere questa agilità. Deve avere i contatti attivi, le conversazioni avviate, le proposte pronte per essere formalizzate appena apre la finestra. Non si può iniziare a pensare a gennaio. Il piano deve essere pronto ora a dicembre, per eseguire a gennaio. Cosa c'è in gioco? Ora parliamo di cosa c'è davvero in gioco per il Napoli. Il club sta lottando per il titolo di Serie A. È la grande priorità della stagione. Tutto si fa pensando a diventare campioni. Ma per vincere lo scudetto, serve una rosa forte per tutta la stagione. Non basta essere forti a dicembre e fragili a marzo o aprile. Se il Napoli non rinforza il centrocampo ora, può pagare caro dopo. Può arrivare a marzo con giocatori stanchi, infortunati, esausti, e perdere punti preziosi nella volata finale. Marchetti avverte proprio questo. Dice, non siate miopi. Non pensate solo al breve termine. Pensate alla stagione intera. Un acquisto a gennaio può fare la differenza tra essere campioni o secondi. Può sembrare esagerato, ma non lo è. Quanti scudetti si decidono per 1 o 2 punti? Tanti.
E se il Napoli perde punti a febbraio o marzo perché il centrocampo era sovraccarico, si pentirà di non aver preso qualcuno a gennaio. Guarderà indietro e penserà: avremmo dovuto agire quando ne avevamo l'opportunità. Per questo Marchetti è così insistente. Conosce il calcio, conosce il mercato e sta allertando il Napoli. La responsabilità di Manna e Conte. Parliamo ora della responsabilità di Giovanni Manna e Antonio Conte in questa situazione. Manna, come direttore sportivo, ha la missione di costruire la rosa migliore possibile. Deve ascoltare gli avvisi di esperti come Marchetti. Deve agire con rapidità ed efficienza. Conte, come allenatore, deve comunicare chiaramente a Manna di cosa ha bisogno. E sembra che l'abbia già fatto. Conte vuole un centrocampista. L'ha reso chiaro. Ora tocca eseguire. Manna deve andare sul mercato, negoziare, chiudere gli acquisti che Conte ha chiesto. E guarda, Manna ha già dimostrato competenza. Ha fatto buone operazioni l'estate scorsa. Ha portato giocatori di qualità. Ma ora è un'altra sfida. Gennaio è più difficile di luglio. Manna deve usare tutta la sua rete di contatti, tutta la sua abilità di negoziazione, tutta la sua esperienza per portare i rinforzi necessari. E Conte deve avere pazienza, ma anche cobrare. Deve chiarire che la rosa ha bisogno di rinforzi. Non può accettare scuse o perdite di tempo. La partnership tra Manna e Conte è fondamentale. Devono essere allineati, lavorare insieme, avere lo stesso obiettivo. E l'obiettivo è chiaro: costruire una rosa campione. E per questo bisogna agire ora. Il messaggio per la tifoseria. E qual è il messaggio per la tifoseria del Napoli? Primo, state attenti. Le prossime settimane saranno decisive. È lì che capiremo se il Napoli si rinforzerà davvero o no. Secondo, caricate, ma con coscienza. La tifoseria ha tutto il diritto di pretendere acquisti. Ma capite che il mercato di gennaio è complicato. Non sempre si può prendere chi si vuole. Terzo, fidatevi del lavoro di Manna e Conte. Sono professionisti competenti. Sanno cosa fanno. Vogliono il meglio per il Napoli. Quarto, mantenete la speranza. Il Napoli sta lavorando nei retroscena. Le conversazioni stanno avvenendo. Le negoziazioni sono in corso. E quinto, sostenete la squadra sempre. Indipendentemente dagli arrivi, il Napoli ha bisogno del supporto dei napolisti. I giocatori devono sentire l'appoggio della tifoseria. Gennaio può essere un mese emozionante. Può avere annunci, sorprese, acquisti bombastici. Seguiamolo insieme. Chi usura? E allora, napolista? Cosa pensi della dichiarazione urgente di Luca Marchetti? Io sono totalmente d'accordo con lui. Il Napoli deve agire ora. Non può aspettare. Non può perdere tempo. La finestra di gennaio è corta e ogni giorno conta. Lascia qui nei commenti. Pensi che il Napoli prenderà qualcuno a gennaio? Quale centrocampista vorresti vedere arrivare? Sei d'accordo che l'urgenza è ora? Commenta qui sotto. E non dimenticare, se non sei ancora iscritto, iscriviti ora. Se lo sei, lascia quel like. E condividi questo video con tutti i napolisti perché questa informazione è importante. Seguiremo insieme le movimentazioni del mercato. Resta collegato qui su Rapporto Napoli per non perderti nessuna notizia. Le prossime settimane promettono di scaldarsi. Il Napoli ha gli occhi sul mercato e possono arrivare novità da un momento all'altro. Alla prossima, napolista. Forza Napoli sempre!